Verbo dipingere Malen Presente indicativo Presence Io dipingo Ich mal Tu dipingi Du malst Lui dipinge E amalt Lei dipinge Sie malst Noi dipingiamo Via Malen Voi dipingete I amalt Loro dipingono Sie malen Imperfetto è passato remoto Preteritum Io dipingevo Io dipinsi Ich malter Tu dipingevi Tu dipingesti Du maltest Lui dipingeva Lui dipinse E amalt Lei dipingeva Lei dipingeva Sie malter Noi dipingevamo Noi dipingemmo Via malten Voi dipingevate Voi dipingeste Via maltert Loro dipingevano Loro dipinsero Sie malten Passato prossimo Passato prossimo Perfetto Io ho dipinto Ich habe gemalt Tu hai dipinto Loro hanno dipinto Sie viede malen Si viede malen Noi dipingeremo Vi aveden malen Voi dipingerete Ihr vedet malen Loro dipingevano Si viede malen Si viede malen Futuro Anteriore Futuro Zwei Io avrò dipinto Ich vede gemalt Haben Tu avrai dipinto Du wirst gemalt Haben Lui avrò dipinto Er wird gemalt Haben Lei avrò dipinto Sie viede malen Si viede malen Si viede malen Si viede malen Noi avremo dipinto Vi aveden gemalt Haben Voi avrete dipinto Ihr vedet gemalt Haben Loro avranno dipinto Si viede malen Haben Il conjunctiv Zwei traduce il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto Io dipingerei Io dipingessi Ich malte Tu dipingeresti Tu dipingessi Du maltest Lui dipingerebbe Lui dipingesse E amalt Lei dipingerebbe Lei dipingesse Si malte Noi dipingeremmo Noi dipingessimo Vi amaltan Voi dipingereste Voi dipingeste I amaltat Loro dipingerebbero Loro dipingessero Si malten Imperativo Imperativo Imperatif Dipingi Dipingi Tu Mal Dipinga Dipinga Lui Mal Dipingiamo Dipingiamo Noi Malen Via Dipingete Dipingete Voi Malte Dipingano Dipingano Loro Malen Si Malen Si B M M J A A B A